Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Guardando le stelle. Spero dopo la spedirete a tutti i vostri contatti Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Guardando le stelle perché più guardo questo spettacolo sublime delle splendide graziose stelle, più ne rimango incantato perché mi sanno infondere quel pensiero sentimentale di forza veemente, mi spingono a sognare e la loro bellezza, il loro incanto, la loro luminosità che da lontano ci abbaglia, ci illumina, mi suscita clamore e sballordimento perché è un qualcosa di bello vedere le sacre stelle che mi brillano da lontano e mi lanciano quasi un segnale a dire ci sono. Ecco, vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Guardando le stelle. Più guardo questo spettacolo sublime delle splendide graziose stelle, la notte mi sanno infondere suavità e di sentimento forza veemente. Rimango meravigliato e incantato alla loro bellezza splendente, rimango sballordito e il mio cuore destato suscita fede e speranza per il bel clamore. E uno spettacolo vive forte, mi sorprende e mi trasporta, coi sentimenti nelle sue bellezze e con bontà d'animo mi conforta. Guardando le stelle, meravigliato, sogno ad occhi aperti gioiosamente, ed il mondo, un puntino nell'universo, mi conforta guardandomi con me le stelle. Grazie, spero condividerete a tutti su WhatsApp. Arrivederci.